Vocaboli italiani La casa Le stanze Atrio L'atrio Scale Le scale Cucina La cucina Sala da pranzo La sala da pranzo Soggiorno Il soggiorno Salotto Il salotto Camera da letto La camera da letto Cabina Armadio La cabina armadio Cameretta Cameretta La cameretta Studio Lo studio Bagno Bagno Il bagno Lavanderia La lavanderia Ripostiglio Ripostiglio Il ripostiglio Garage Il garage Il garage Il resgno Il van Il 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 Grazie a tutti